Tutti mi chiedono, cosa vuoi fare da grande? Io lo so già, è semplice, devo solo avere tanta pazienza e poi devo crescere anch'io e ci vuole il suo tempo. Non ho detto che è facile, ma a me piacciono tantissimo i colori, il sole, i sapori e i profumi della natura. Quelli sono indimenticabili. È semplice. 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 È semplice.